Ciao, sono Leonardo. Benvenuti al podcast di Nine NR 3. Oggi riassumerò e recensirò il libro Di troppo amore. Fuori dal labirinto della dipendenza affettiva di Amelia Gabriella Canovi è un'opera che affronta un tema delicato e complesso, la dipendenza affettiva. Questa condizione, spesso ignorata o sottovalutata, può avere conseguenze devastanti sulla vita di chi ne soffre e dei loro cari. L'autrice, con un approccio pratico e sensibile, guida il lettore attraverso il riconoscimento e la comprensione di questo fenomeno, offrendo strumenti e strategie per uscirne. Il libro si propone di illuminare le dinamiche tossiche che possono innescarsi nelle relazioni e di fornire una mappa per ritrovare l'equilibrio emotivo e l'autonomia. È un testo consigliato non solo a chi si trova intrappolato in una relazione di dipendenza, ma anche a chi vuole comprendere meglio come mantenere relazioni sane e appaganti. JT darò i punti chiave di questo libro. Primo, comprendere la dipendenza affettiva. La dipendenza affettiva è una condizione in cui l'individuo sviluppa un legame eccessivamente forte con un'altra persona, spesso a scapito della propria autonomia e benessere. Canovi esplora le radici psicologiche di questa dinamica, spesso ancorata in esperienze infantili di attaccamento sbilanciato o in traumi emotivi. Comprendere queste basi è fondamentale per iniziare un percorso di guarigione. Il libro sottolinea come molte persone, spinto dal desiderio di amore e accettazione, possano finire intrappolate in relazioni tossiche, dove il loro valore è definito solo attraverso gli occhi dell'altro. Per uscire da questo circolo vizioso, è essenziale che le persone riconoscano i segni della dipendenza affettiva, che possono includere gelosia ossessiva, paura di essere abbandonati e l'incapacità di prendere decisioni senza l'approvazione del partner. Secondo, il viaggio verso l'autonomia emotiva. Per liberarsi dalla dipendenza affettiva, il primo passo è riconoscere la necessità di cambiare e di voler intraprendere un viaggio verso l'autonomia emotiva. Canovi guida il lettore attraverso vari esercizi e riflessioni per aiutare a rafforzare il senso del sé e a riscoprire i propri bisogni e desideri, indipendentemente dall'approvazione altrui. La crescita personale è vista come una componente chiave per superare la dipendenza, sia sviluppando nuove abilità di coping emotivo che coltivando relazioni più sane. L'autrice sottolinea l'importanza di stabilire confini chiari e di imparare a dire di no, elementi fondamentali per proteggere il proprio spazio emotivo e per costruire relazioni più equilibrate. Terzo, riconoscere e rompere i cicli tossici. Uno dei principali ostacoli nella lotta contro la dipendenza affettiva è la tendenza a cadere ripetutamente negli stessi schemi relazionali distruttivi. Canovi illustra come riconoscere questi cicli tossici sia cruciale per eliminarli. Spiega come le relazioni codipendenti possono svilupparsi e perpetuarsi, spesso caratterizzate da dinamiche di controllo, manipolazione e sottomissione. Attraverso esempi e storie di casi reali, il libro dimostra come cambiare questo schema richieda consapevolezza e impegno costante. Rompere questi cicli è non solo possibile, ma anche liberatorio, permettendo a chi ne esce di sperimentare una nuova libertà emotiva e relazioni più genuine. Quarto, strategie per costruire relazioni sane. Per evitare di cadere nuovamente nel labirinto della dipendenza affettiva, Canovi offre al lettore delle strategie per coltivare relazioni più sane e appaganti. Queste includono la pratica della comunicazione assertiva, la costruzione di fiducia reciproca e la capacità di gestire conflitti in modo costruttivo. L'autrice incoraggia la consapevolezza di sé e del proprio partner, sottolineando l'importanza dell'autenticità e della trasparenza nel favorire connessioni più profonde e sostenibili. Vengono esplorate anche tecniche per mantenere un buon equilibrio tra tempo passato insieme e tempo personale, essenziale per il benessere di entrambi i partner. Infine, il potere della guarigione interiore. La guarigione dalla dipendenza affettiva non è solo un processo di cambiamento esterno nelle relazioni, ma richiede anche una trasformazione interna. Il libro di Canovi evidenzia l'importanza di lavorare su di sé per guarire ferite emotive passate e rafforzare la resilienza emblematica.
Adottare una mentalità orientata alla crescita, praticare la gratitudine e coltivare l'accettazione di sé sono componenti chiave per favorire una guarigione totale. L'autrice crede che solo quando si è in pace con se stessi possono emergere relazioni veramente appaganti e libere da dipendenze emotive. Questa parte del libro offre anche spunti su come la meditazione, la terapia e altre pratiche introspezione possano supportare il cammino verso l'autonomia emotiva. In conclusione, Di troppo amore è un libro che dovrebbe essere letto da chiunque si trovi ad affrontare problemi di dipendenza affettiva o da coloro che vogliono prevenire tali dinamiche nei propri rapporti. Il testo offre una prospettiva approfondita su come riconoscere e affrontare le proprie vulnerabilità emotive, fornendo strumenti pratici per migliorare il proprio benessere relazionale. La conoscenza e le strategie presentate da Canovi non solo aiutano a superare relazioni tossiche, ma offrono anche lezioni preziose su come vivere con maggiore autostima e autonomia emotiva. Applicando le lezioni apprese dal libro, i lettori possono sperimentare una vita più equilibrata, in cui le relazioni sono fonte di supporto e crescita, piuttosto che di dolore o dipendenza. In un mondo in cui le relazioni personali spesso determinano la qualità della nostra vita, comprendere come gestire e coltivare legami sani è fondamentale. Questo libro è una risorsa preziosa per chiunque desideri intraprendere un percorso di consapevolezza e miglioramento personale. Se vuoi supportare Amelia Gabriella Canovi, puoi acquistare il libro tramite il link Amazon che ho fornito nella descrizione del podcast. Dopo aver letto il libro, fammi sapere cosa ne pensi e condividi i tuoi pensieri. Ci vediamo.